Adesso vado a casa e vado a casa e vado a casa Adesso vado a casa e vado a casa e vado a casa Adesso vado a casa e vado a casa e vado a casa e vado a casa Adesso vado a casa e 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 v non sono ubriachi avviso sono così naturali no non sono normali e chissà dov'è ma hai fatto tu coglioni questa è la preparazione del prossimo orrenda dell'orrenda canzone i minuti stanno per scadere qua dopo questo video il telefonino si pulminerà mi può fare la pizza senza Pippo lo potete fare commento senza Pippo non lo potete fare ha ragione cos'è che avete fatto scusate and the final smado non ti ricordo che le chiavi della tua macchina le ho io come è simpatica questa vita così lunatica come è simpatica questa domenica vuoi tornare a casa questa ciuppa guarda manca ancora qualche secondo di filmato ve lo spedisco certo notti un po' di canzone veloci veloci dai veloci che veloce ci si può restare su dai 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 che ce l'ha fatta che si accontenta da le posi così certe notti son notti uno re salto Mario riapre Marco Mario Mario ah ok il buio arriva ma non è troppo spietato c'è qualche stella è solo un disegno spezzato qualche lampione ma mi hanno dato la luce e verdura se è una chiesa facile ma è una chiesa semplice vai a farti fottere credi che sia è una storia di giocci attenzione stasera un ragazzo ha perso una compagnia per colpa nostra ciao come al solito ahahahahah noi abbiamo venuto solo acqua e siamo così acqua acqua Norda e sai cosa bevi potrebbe essere il prossimo spot di questa bottiglia d'acqua pubblicità acqua Norda acqua Norda e sai cosa bevi cosa bevi Norda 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 ma quanto cazzo lungo sto filmato Norda e sai cosa bevi